Questi vini li conosci già? Sì, tranne Domina Miccina che per me è una sorpresa. Ho un'azienda che non conosco quindi sono molto curiosa di vedere come lavora. Il grillo è il bianco che mi piace di più in Sicilia. Secondo me è l'uva che riesce più a raccontare il territorio in più spaccettature perché viene molto bene sul mare però può venire molto bene anche sulle colline. Quindi a seconda di dove viene piantato racconta secondo me molto bene il territorio dove nasce. Questo è leggermente petigliano o mi sembra che c'è un po' di frizzanzia? No, infatti sì, c'è ragione.